Delfini a punta campanella Ah lì davanti ce ne stanno due da soli Lasciategli un po' di pizza Senti come respiro Oh scomparso Ho fatto troppo lungo Hanno avvistato un branco di Guocco Però stanno quei due lì Dov'è? Eh devo trovare la bandierina già Eccola Eccolo ecco Dov'è visto? Eh vicino